È nata una nuova collaborazione tra Synet Italia Group e Soluzioni Integrate e l'amministrazione comunale di Caorle. Il fine? QR Code. Vediamo di che cosa si tratta. Chi sono gli utenti interessati in questo progetto? Ma potenzialmente tutti gli utenti che vogliono comunicare qualcosa, la pubblica amministrazione, gli enti regionali, ma anche le aziende che vogliono comunicare in un modo nuovo, dinamico e veloce. Quindi puntiamo a un utente cosiddetto mobile che sfrutta i siti mobile, che sfrutta il telefonino per leggere determinate informazioni in maniera veloce e rapida e poter avere delle informazioni di ritorno. In questa maniera l'utente in movimento può sempre vedere informazioni aggiornate, precise e può avere anche, diciamo, un vantaggio nel vedere queste informazioni mirate per determinate caratteristiche. Facciamo un esempio con la cittadina di Caorle, quindi la città di Caorle. Che cosa avete sviluppato? Ma per Caorle abbiamo sviluppato un'applicazione mobile, un sito mobile che può essere letto da praticamente tutti i cellulari esistenti sul mercato in maniera ottimale e ottimizzata e che diciamo, dà delle informazioni particolari, per esempio gli eventi, le manifestazioni, tutto quello che deve vedere appunto un utente in movimento, cosa molto importante, e che serve per propagandare la pubblica amministrazione, le sue attività, le sue numerose attività turistiche all'utente che voglia vederle. Tutto questo viene inserito in un contesto, in un circuito in cui ci sono molti enti pubblici e amministrazioni che aderiscono e per cui quindi l'amministrazione di Caorle è collegata anche all'amministrazione di un altro comune, così come a quella della provincia e interagendo tra di loro possono entrambi vedere le varie informazioni che gli vengono date e tutti questi comuni sono in un network tra di loro e quindi possono interagire e così l'azienda che volesse aderire a questo tipo di progetto. Diciamo che ci siamo accorti che un po' a Caorle mancava un po' da tutti questi canali di nuova tecnologia, per cui ci siamo effettivamente attivati affinché strumenti come questo, con questa lettura del QR code, possa ovviamente promozionare una città turistica tutta l'anno come quella di Caorle. Oltre a questo ci siamo attivati anche per altri canali di nuova tecnologia, quali applicativi iPhone, Android e quant'altro. Ci saranno dei totem, delle postazioni in cui il turista potrà avere il codice, accedere a questo codice per poi poter muoversi liberamente. Da quando sarà accessibile questa applicazione totalmente? Ma diciamo che essendo noi anche una città turistica abbiamo alcune problematiche oggi proprio per l'installazione fisici di questi totem, in quanto ovviamente bisogno di varie autorizzazioni. Però, come appunto illustrato questa mattina, ci sarà la possibilità di applicare questo codice anche nel materiale cartaceo, ma anche per esempio in varie località al di fuori dell'Italia. Hanno fatto l'esempio proprio delle ferrovie di Monaco piuttosto che l'aeroporto, nel quale effettivamente, attraverso i quali anzi ci sarà la possibilità di potenziali turisti o comunque di turisti effettivi che verranno nella nostra località, già ovviamente di visitare la località, di avere quindi tutta una serie di notizie quali manifestazioni, punti di riferimento di servizi importanti, per cui appunto la nostra località sarà già accessibile e quindi appetibile appunto già da fuori i confini nazionali, e questo è importantissimo.